eccoci qua Roby Seize per un Roby Seize su Maze Runner la fuga cioè il numero 2 di Maze Runner il labirinto esattamente si dice che sia un gran pezzo di fuga bene mettiamo play subito il primo l'ho visto mi è piaciuto quindi il rispetto già ce l'hai uno che corre del resto è la fuga un po' andare piano in mezzo di terminator post apocolittico post apocolittico un bambino che fugge urlando con l'uomo in maschera tutte immagini nuove ma io c'ho il cielo adesso non ci faremo svegliati dobbiamo andare svegliati una cefola salva un pacco a tutti sentori fox mi mancherei è solo questione di tempo prima che il virus elimini il resto di noi cazzi sono cazzi il virus gli zombie mettonoci anche gli zombie pecchiamo di originalità pecchiamola pecchia dove la portano dove la portano il segreto è la chiave di volta non qualcosa non sono quelli che dicono di essere non sono quelle che dicono di essere incredibile non siamo mai fuggiti ma chi l'ha scritto questo film chi l'ha scritto puttano tutti ho bisogno di sapere da che parte stai ma tutti incredibili non è come nel labirinto corri corri sparagli due palotone nel cranio santo dio dai ancora la stessa fuga vai stai romando best seller vogliono qualcosa che abbiamo dentro di noi che cos'è lo sterco santo dio cosa avete dentro di voi la cacca intestino dovete farcela se avete fatto nel primo dovete farcela anche nel secondo se no al terzo chi lo fa santo dio dai dalla zona bruciata sono tutti gli sfattoni sono di alieno sono un po' alieno un po' terminico esplosioni allora cosa fai fuggi bella thomas sono tua madre abbiamo sacrificato delle vite per arrivare qui allora siete lì non possiamo mollare non mollare non mollare dai cambia la tua non parlo per chi non ce l'ha fatta il cliquette non si fermerà devo fermarli io fermali tu però vuoi sapere perché si è lento tutto questo? perché tu sei l'eletto sei molto vicino alla verità slappa con esplosioni questo film zombie slappa con zombie esplosioni post atomico virus labirinti mamma mia che film è ho? puttana la fuga viva la fuga santo di dio